Sono uno degli elementi più identitari del territorio con altissimo valore culturale. Sono le bande da giro, o meglio, le bande della tradizione pugliese. Così le definisce la legge regionale approvata dal Consiglio e frutto di mesi di lavori partecipati e condivisi da comuni e operatori del settore. In occasione della festa della musica il testo è stato presentato a Ruvo di Puglia dove nel 2019 è stato consegnato al direttore del Dipartimento Turismo e Cultura della Regione Puglia un primo protocollo d'intesa. Dopo aver approvato la legge finalmente, dopo un anno di audizioni, confronti, aggiustamenti rispetto a quelle che erano le esigenze vere rispetto alla tutela di questo patrimonio, avremo ulteriori incontri all'interno della Commissione per decidere il regolamento e quindi come attuarla questa legge. Adesso inizia per noi comuni una sorta di, direi, dialogo ulteriore, più ricco, più, con un fondamento più sicuro per andare in direzione di una promozione più stabile del patrimonio musicale bandistico e della attività delle nostre bande. Dobbiamo necessariamente guardare al futuro perché la banda è nata con una tipica formazione nella seconda metà dell'Ottocento e l'evoluzione è stata continua ed è viva ancora oggi. Dopo la presentazione a Ruvo si è tenuto un altro appuntamento dell'iniziativa Vivi la Vita, organizzata dalla Proloco in tutta la Regione. Si tratta del concerto di Voci Bianche dell'Istituto Don Bosco e del coro dell'Università della Terza Età, a cui è seguito quello della corale polifonica Michele Cantone. E' una di quelle azioni positive intraprese dalla Regione Puglia e per quanto tale insomma coniuga perfettamente con questa giornata importante. Noi le Proloco sono impegnate su tutti i territori a coinvolgere le pubbliche amministrazioni per festeggiare questa giornata importante della musica. E tutte queste attività che uniscono il territorio, la cittadinanza e quindi si inseriscono in questo festival del canto e del coro, integrano l'offerta formativa della scuola e si integrano con il territorio.